Gli angeli caduti sopra di me sono bambini, coriandoli, colorati, custodi, erranti, incustoditi, liberi di fare bene o male. Spesso mi vengono a trovare, giorno e notte, uno di loro come uno strano Kishot combatte con me i mulini al vento, un altro è un tormento costante, vuol farmi assolutamente convertire, quello che è silente non sa cosa dire, ma vorrebbe essere dotato di sesso, ogni giorno insomma questo consesso di ragguardevoli spiriti porta consiglio, è di conforto, di speciale compagnia. Tuttavia a volte vorrei stare anche solo, ma l'angelo custode non mi lascia mai.